GT, Gotoni e Balcanico Gin, un cocktail da sogno, andiamo a prepararlo insieme! Vi faccio vedere prima il colore di preparare il drink ragazzi, qualcosa di mostruoso! Quando ho visto questo colore qui ho detto bellissimo, il mio colore preferito! Ora andiamo a riempire il nostro bicchiere pieno di ghiaccio, raffreddiamolo che prepariamo un cocktail da sogno, io l'ho chiamato Gin Tony! Riempiamo pieno di ghiaccio ragazzi e andiamo a raffreddare il nostro bicchiere! Oggi ragazzi sono passato all'MD e ho visto questa nuova bevanda energetica e ho detto è da provare! L'ho provato, era buonissimo, ho detto lo devo preparare con il mio gin in un cocktail speciale! Leviamo il ghiaccio al suo interno ragazzi e ora andiamo a versare 50 ml di Balcanico Gin! Poi mi sono ispirato ragazzi a un cocktail internazionale come Tom John Collins, un cocktail che viene creato da due fratelli! Poi ragazzi prendiamo un sciroppo di zucchero che io ho preparato prima qui al bar, un bel 15 ml e ci serva anche 15 ml di succo di lime fresco! Andiamo a miscelare i nostri ingredienti così anche lo zucchero si scioglie e riempiamo pieno di ghiaccio e andiamo a versare G.T. Gottoni! Ma come vedete ragazzi ci sono due colori verde e blu, nel prossimo video vi preparerò un cocktail a colore blu, sembrate di vedere il cielo! Ma intanto andiamo a versare la nostra bevanda e guardate che colore prende questo cocktail! Misceliamo delicatamente, soltanto alziamo il gin e il sciroppo di zucchero che è in fondo e lo portiamo su! Aggiungiamo un altro cubetto di ghiaccio perché il ghiaccio è il primo ingrediente di un cocktail e ora ragazzi andiamo alla decolazione! Ci serve un tocco di magia! Io ho pensato ragazzi di prendere un pompelmo assecchito e poi una ciliegia ragazzi per far esaltare ancora più i colori! Guardate qui ragazzi che opera d'arte! E il cocktail G.T. Gottoni che io ho chiamato Gin Tony è finito! Balcanico Gin vi saluta, ci vediamo al prossimo video dove prepariamo il prossimo drink a colore blu, al colore del cielo! Balcanico Gin vi saluta, ci vediamo alla prossima! Ciao! Ciao!